Non voglio ballare C'è solo mezzaluna Mi siete piaciuti subito? Lui a me sì Niente, succede qualcosa Quanto è l'estate? I bambini restano tre giorni Perché tu dove vai? Sette alla dodicesima Diviso Sette alla quarta Sette all'ottava Mi hai fatto il classico Ti sei divertito? Artù che fa il geloso? Non ho fatto niente di male C'è una luna Turchese diamante Stanotte Che può spezzarmi il cuore Tu con le tue mani Io con i miei occhi Con la mia bocca Tornando a casa Aiutiamoci a ricominciare Vestita come una signora Solo per farmi amare Ma non sono sicura Che non sia tardi stanotte Per tutti e due Che non sia tardi stanotte Che non sia tardi stanotte